Buongiorno a tutti, eccomi di nuovo sul canale. Questo è il mio ultimo lavoro, la levigatrice orbitale che stavate aspettando. L'ho terminata proprio questa mattina e adesso ve la presento. Ovviamente questo si può togliere e sostituire. Si può inclinare tranquillamente. Si può inclinare. Si può sostituire il pianale e questo possiamo vedere il funzionamento. È abbastanza silenziosa, tutto sommato. Molto versatile. Qui possiamo effettuare la regolazione per sbloccarla. Molto semplice. Rimontarla, semplice, altrettanto. Ovviamente la si può inclinare. Si può inclinare. Tramite un qualsiasi regolo. È possibile arrotare pure le punte. Questa è una punta che ho arrotato 5 minuti fa.
Ok, adesso che avete visto il lavoro finito, se vi piace mettete un bel like e se non l'avete fatto iscrivetevi. E appresso potete vedere tranquillamente le varie parti, metterò anche le misure per la realizzazione e tutti i componenti necessari per la realizzazione. È stato un piacere, nuovamente vi saluto a tutti quanti e vi auguro una buona giornata. Ciao a tutti!